Poesia di Giovanni Pascoli. La voce. C'è una voce nella mia vita che avverto nel punto che muore. Voce stanca, voce smarrita, col tremito del batticuore. Voce d'una corsa anelante che al povero petto s'afferra per dir tante cose, poi tante, ma piena la bocca di terra. Tante, tante cose che vuole che io sappia, ricordi, sì, sì, ma di tante, tante parole non sento che un soffio. Zivanì. Quando avevo tanto bisogno di pane e di compassione, che mangiavo solo nel sogno, svegliandomi al primo boccone, una notte sulla spalletta del reno coperta di neve, dritto e solo, passava in fretta, l'acqua brondolando si beve, dritto e solo con un gran pianto d'avere a finire così, mi sentii d'un tratto d'accanto quel soffio di voce. Zivanì! Oh, la terra com'è cattiva! La terra, chiamare i bocconi! Ma voleva dirmi, io capiva. No, no, di le devozioni! Le dicevi con me pian piano, con sempre la voce più bassa, la tua mano nella mia mano, ridille, vedrai che ti passa. Non far piangere, piangere, piangere ancora chi tanto soffrì. Il tuo pane, prega il tuo angelo che te lo porti, Zivanì. Una notte dalle lunghe ore nel carcere che all'improvviso dissi, avresti molto dolore tu se non t'avessero ucciso. Ora, oh papà, che il mio pensiero dal carcere con un lamento vide il babbo nel cimitero. Le pie sorelline in convento e che agli uomini la mia vita volevo lasciargliela lì. Risentì la voce smarrita che disse in un soffio, Zivanì! Oh, la terra com'è cattiva, non lascia discorrere poi. Ma voleva dirmi, io capiva, piuttosto di un requie per noi. Non possiamo nel camposanto più prendere sonno un minuto che sentiamo struggersi in pianto le bimbe che l'hanno saputo. Oh, la vita mia che ti diedi per loro lasciarla voi qui. Qui, mio figlio, dove non vedi chi uccise tuo padre, Zivanì! Quante volte sei rivenuta nei cupi abbandoni del cuore, voce stanca, voce perduta col tremito del batticuore, voce d'una corsa anelante che i poveri labbra si tocca per dir tante cose, poi tante, ma piena di terra la bocca.
la tua bocca con i tuoi baci già tanto accorati a quei dì beati e fugaci che aveva i tuoi baci, zivanì, che t'addormentavano gravi campane col placido canto e sul capo biondo che amavi sentivo un tepore di pianto, che ti lessi negli occhi che erano pieni di pianto, che sono pieni di terra, la preghiera di vivere ed essere buono. Ed allora, quasi un comando, no, quasi un compianto, t'uscì la parola che a quanto mi dici anche adesso, zivanì.